Comico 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 Mobilia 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 Camera da letto Camera da letto Camera da letto Camera da letto Economico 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 Hotel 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 Piccolo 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 Gufo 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 Lagro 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 Altezza Altezza Sarba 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 粉 Pomico Comico ika Comico Mobilia Camera da letto Economico Hotel Hotel Piccolo Piccolo Gufo Gufo Lago Lago Altezza Altezza Sciarpa Sciarpa Pollice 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 Formaggio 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 Mucca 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 Cappotto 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 Ciotola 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 Campo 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 Negozio di verdure Negozio di verdure Negozio di verdure Negozio di verdure Risiedere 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 Memoria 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 Tecnologia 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 Pollice Pollice Formaggio Formaggio Mucca Mucca Cappotto Cappotto Ciotola Ciotola Campo Campo Negozio di verdure Negozio di verdure Risiedere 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 Memoria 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 Tecnologia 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 Tradizionale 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 Fruttivendolo Pollo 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 Proprietà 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 Vino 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 I negozi I negozi I negozi I negozi Pollo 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 Proprietà Proprietà Pollo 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 I negozi I negozi Coro Coro Conoscenza Conoscenza Cigno Cigno Farmacista Farmacista Naso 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 Salute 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 Pilota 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 Riparazione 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 Tappeto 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 Fusione fusione maiale insetti unione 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 sia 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 naso salute salute fusione fusione maiale maiale insetti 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 unione unione sia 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 una unione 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 una onda una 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 il vincere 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 piazza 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 Lavoro. Moltitudine. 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 Familiare. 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 Onda. Onda. Ape. Ape. Commento. Commento. Sfida. Sfida. Oto. Otto. Vincere. Vincere. Piazza. Piazza Lavoro Lavoro Moltitudine Moltitudine Familiare Familiare Romanzo Passato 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 Tema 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 Miracolo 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 Ruvido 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 Punto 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 Bagnato Bagnato Sorpreso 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 Camino Cavaletta cavalletta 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 romanzo romanzo passato passato tema guanti miracolo ruvido punto punto bagnato bagnato sorpreso sorpreso cavalletta cavalletta sognare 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 sottomarino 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 trucco trucco immagine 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 un pezzo un pezzo di torta un pezzo di torta venerdì un pezzo di torta venerdì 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 fiume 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 sottomarino importa importa gola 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 sognare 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 sottomarino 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 trucco trucco immagine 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 un pezzo di torta un pezzo di torta di torta venerdì venerdì fiume fiume tacchino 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 importa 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 gola gola animali marini animali marini animali marini animali marini nutrizione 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 Artista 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 Passeggeri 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 Manuale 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 Fisarmonica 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 Stagione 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 Alluno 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 smettere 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 stazione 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 animali marini nutrizione artista passeggeri manuale fisarmonica fisarmonica stagione stagione allunno allunno smettere smettere stazione stazione ritmo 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 forbici funivia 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 collina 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 string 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 strumento sabato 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 avidità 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 forte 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 lunedì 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 avanti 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 ritmo ritmo forbici forbici funivia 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 collina collina strumento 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 sabato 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 avidità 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 forte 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 lunedì lunedì avanti avanti gruppi guai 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 Giro Pistola giocattolo Pistola giocattolo Pistola giocattolo Pistola giocattolo Tartaruga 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 Pubblicazione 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 Barbiere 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 Trascorrere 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 Desiderio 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 Biografia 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 Ambulanza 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 Pistola giocattolo. Tartaruga. Tartaruga. Pubblicazione. Pubblicazione. Barbiere. Barbiere. Trascorrere. Trascorrere. Desiderio. Desiderio. Biografia. Biografia. Ambulanza. Ambulanza. Film. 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 Influenza. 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 Cucinare. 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 Ombrello. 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 Strato. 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 Centimetro. Centimetro Influenzare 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 Camino Addormentato Addormentato Occupato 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 Film Film Influenza Influenza Cucinare Cucinare Ombrello Ombrello Strato Strato Centimetro Centimetro Influenzare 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 Camino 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 Addormentato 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 Occupato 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 Sommario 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 Aereo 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 MIST Aereo Cucinare spingere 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 sfera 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 gomito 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 autorizzazione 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 metodo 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 spiagge spiagge sommario sommario aereo aereo onore onore missione missione su spingere spingere sfera spingere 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 Autorizzazione Metodo Metodo Spiaggia Spiaggia Rumoroso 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 Matita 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 Disegnatore di fumetti Disegnatore di fumetti Disegnatore di fumetti Disegnatore di fumetti Ballerino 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 Carte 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 Fatica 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 Bellissimo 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 Esistenza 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 proprio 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 contemporaneo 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 rumoroso matita matita disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti ballerino ballerino carte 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 fatica fatica bellissimo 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 esistenza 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 proprio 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 contemporaneo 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 pasto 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 contadino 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 frustrazione frustrazione luna luna strada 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 poco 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 cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato coda coda pasto pasto contadino contadino frustrazione frustrazione cielo cielo luna luna strada strada soddisfatto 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 poco poco cartone animato cartone animato vecchio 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 assistere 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 maglione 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 completare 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 un paio di pantaloni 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 condanna frase condanna frase vestito vestito elettronico pace pace aritmetica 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 vecchio assistere assistere maglione maglione completare completare un paio di pantaloni un paio di pantaloni condanna frase condanna frase vestito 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 elettronico elettronico pace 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 aritmetica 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 conduttore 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 principale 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 Capitale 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 Due terzi Due terzi Due terzi Due terzi Applaudire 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 Arrabbiato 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 Le quantità Le quantità Le quantità Le quantità Mercoledì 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 Nido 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 Capre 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 Conduttore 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 Principale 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 Capitale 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 Due terzi Due terzi Due terzi Le quantità Mercoledì Nido Capra Capra Scienza Scienza Nozione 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 Cestino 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 Nonno Nonno Scienziato Scienziato Riga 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 Gelato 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 Capace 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 Gallina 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 Tenda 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 Cestino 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 Nonno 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 Scenziato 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 Riga shopper Riga Ligna Ozan Cestino Teh Poi Poi Circa Ragia Poi Tenda Tenda Maise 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 Sopracciglio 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 Porro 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 Cubo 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 Chilometro Chilometro Borsetta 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 Accedere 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 In profondità In profondità In profondità Cittadina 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 Combattimento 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 Mese mese sopracciglio sopracciglio porro porro cubo cubo chilometro borsetta accedere in profondità in profondità cittadina cittadina combattimento combattimento solido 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 domenica attrice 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 preparare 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 fuoco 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 tempestoso tempestoso università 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 Squalo Aeroporto Aeroporto Solido Domenica Attrice Attrice Preparare Preparare Fuoco Fuoco Tempestoso Tempestoso Università Università Lavoratore Lavoratore Squalo Squalo Aeroporto Aeroporto Taquino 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 Trasportare Congelamento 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 Arpa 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 Segreto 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 Lattuga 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 Metro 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 Sala da pranzo Sala da pranzo Sala da pranzo Sala da pranzo Dissolvenza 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 Tacquino Tacquino Trasportare Trasportare Congelamento Congelamento Arpa Arpa Segreto Segreto Saltare Saltare Lettuga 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 Metro Metro Sala da pranzo Sala da pranzo Dissolvenza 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 Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata. Un barattolo di marmellata. Silenzioso. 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 Letto. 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 Gioia. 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 Esempio. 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 Marciapiede. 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 Scimmia. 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 Sinistra. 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 Limite. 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 Coltello. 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 Un barattolo. Un barattolo di marmellata. Un barattolo di marmellata. Silenzioso. Silenzioso. Letto. Letto. Gioia. Gioia. Esempio. Esempio. Marciapiede. Marciapiede. Scimmia. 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 Sinistra. Sinistra. Limite. Limite. Coltello. Coltello. Azienda agricola. Azienda agricola. Azienda agricola. Azienda agricola. Stretto. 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 Perdere. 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 Cervello. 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 Citro. Litro. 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 vecente bloccare bloccare borsa del libro borsa del libro borsa del libro ufficiale ufficiale gioielleria gioielleria azienda agricola azienda agricola stretto stretto perdere cervello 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 litro litro vecente vecente bloccare bloccare borsa del libro borsa del libro ufficiale ufficiale gioielleria gioielleria sfondo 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 ristorante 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 sillabare grato latte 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 gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare Gomma per cancellare Complesso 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 Gettare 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 Dispessore Tigre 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 Sfondo Sfondo Ristorante Ristorante Sillabare Sillabare Grato Grato Latte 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 Gomma per cancellare Gomma per cancellare Complesso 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 Gettare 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 Dispessore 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 Tigre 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 Piccione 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 Reliquia Poliziotto Poliziotto Galleria Sarto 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 Controllo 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 Divertito Divertito Rusciallo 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 Gelosia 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 Experienza Esperienza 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 Piccione Piccione Reliquia Reliquia Poliziotto Poliziotto Galleria Sarto Sarto Controllo Controllo Divertito Divertito Ruscello Ruscello Gelosia Gelosia Esperienza Esperienza Municipio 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 Letteratura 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 Massimo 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 Simbolo Simbolo Orgoglioso Tacco Zanziara Marrone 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 Spirale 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 Fresco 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 Municipio Municipio Letteratura Letteratura Massimo Massimo Simbolo Simbolo Orgoglioso Orgoglioso Tacco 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 Zanziara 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 Spirale Spirale Fresco Fresco Nube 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 Già Già Singolo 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 Circo Preoccupato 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 nazione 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 violento violento nazione nazione casa motoscafo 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 nube nube già singolo torta preoccupato origliare origliare nazione nazione violento violento casa casa motoscafo motoscafo sud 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 diminuire diminuire un osicista un osicista un osicista un osicista un osicista un osicista calze autoreggenti calze autoreggenti calze autoreggenti calze autoreggenti FESTIVAL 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 PRIMESTRE PRIMESTRE TRIMESTRE UMIDITÀ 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 DORMIRE PENSARE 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 CARTA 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 SUD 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 DIMINUIRE DIMINUIRE MUSICISTA MUSICISTA CARTA CALZE AUTOREGGENTI CALZE AUTOREGGENTI CALZE AUTOREGGENTI FESTIVAL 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 UMIDITÀ UMIDITÀ FESTIVAL PRUNNA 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 GONNA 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 OSPEDALE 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 Calendario Metropolitana Metropolitana Recomandare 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 Fine settimana Fine settimana Fine settimana Fine settimana Gravità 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 Caserma dei Pompieri Caserma dei Pompieri Porto Porto Prugna Gonna Gonna Ospedale Ospedale Calendario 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 Metropolitana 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 E Gravità Gravità Caserma dei pompieri Caserma dei pompieri Porto Porto Pratica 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 Pericolo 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 Soggiorno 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 Giacca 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 Forno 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 Elettricità Nonna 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 Semaforo Semaforo Trascurare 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 100 pratica pericolo soggiorno giacca forno elettricità elettricità nonna nonna semaforo semaforo trascurare trascurare 100 100 elementare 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 doccia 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 dipendenza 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 Corto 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 Autore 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 Coccodrillo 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 Infanzia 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 Rango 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 Secondo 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 Elementare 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 Duccia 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 Dipendenza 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 Coccodrillo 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 Infanzia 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 Effetto Effetto Rango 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 Secondo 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 Coccodrillo C trash posteggio nei taxi farfalla farfalla paracadute paracadute sedersi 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 colpa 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 tensione tensione ovale ovale progetto progetto energia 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 bollire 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 posteggio dei taxi posteggio dei taxi farfalla farfalla paracadute paracadute sedersi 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 colpa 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 progetto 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 energia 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 ipocrisia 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 collo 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 poeser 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 peracadute buo poeser si pagina o pagina ma pagina cameriere cameriere soldato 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 città natale città natale città natale guardati intorno guardati intorno guardati intorno guardati intorno sicuro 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 prendere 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 notte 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 ipocrisia ipocrisia collo collo fretta fretta cammeriere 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 soldato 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 città natale città natale città natale città natale guardati intorno guardati intorno guardati intorno guardati intorno sicuro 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 prendere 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 notte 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 linea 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 Onesto Libra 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 Grado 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 Campagna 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 Corallo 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 Casalinga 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 Bistecca Bistecca Bistecca. Vero? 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 Pulito. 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 Linea. Linea. Onesto. Onesto. Libra. Libra. Grado. Grado. Campagna. Campagna. Corallo. Corallo. Casalinga. Casalinga. Bistecca. Bistecca. Vero? Vero? Pulito. Pulito. Divario. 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 Paradiso. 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 Svelare. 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 Giuria. Giuria. Giuria Giuria Individuale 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 Auto Auto Diserto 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 Serra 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 Allungare Allungare Perfezionare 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 Divario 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 Paradiso Paradiso Svelare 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 Giuria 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 Individuale Individuo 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 Auto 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 Diserto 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 Serra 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 Allungare Allungare Perfezionare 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 Cannuccia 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 In generale In generale In generale In generale motore clamore favore favore sopra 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 impaurito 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 salegname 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 maleducato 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 immaginazione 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 volo volo cannuccia cannuccia compromesso compromesso in generale in generale favore favore sopra sopra impaurito impaurito falegname falegname maleducato maleducato immaginazione immaginazione unico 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 strega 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 Strega, burro, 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 arrendere, arrendere. Arrendere, vedere, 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 conflitto, conflitto. Conflitto. Mistero. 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 Giocattoli. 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 Lavello. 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 Sorella. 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 Strega. Strega. Burro. Burro. Rendere. Rendere. Vedere. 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 regalo mais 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 eleganza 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 occhio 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 età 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 curva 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 e succo d'arancia succo d'arancia succo d'arancia succo d'arancia mago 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 Orrore Curva Curva Ostrica Ostrica Succo d'arancia Succo d'arancia Mago Mago Origine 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 Ricevere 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 Mensola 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 Manzo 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 A occhi su ghiaccio Foresta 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 Fabbrica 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 LUCE LUCE DIMETTERSI SPECE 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 ORIGINE ORIGINE RICEVERE RICEVERE MENSOLA MENSOLA MANZO MANZO AOCCHI SU GHIACCIO FORESTA FORESTA FABBRICA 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 LUCE LUCE DIMETTERSI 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 SPECE SPECE FABBRICA FABBRICA CANDE FABBRICA FABBRICA Pionoforte Plastica Plastica 10 10 10 10 10 Scogliattolo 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 Pregare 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 Poesia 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 Cammello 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 Negozio di Caramelle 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 Rugby Candela Pionoforte Plastica Plastica Dieci Dieci Scogliattolo Pregare Pregare Poesia Poesia Cammello Cammello Negozio di caramelle Negozio di caramelle Rugby Rugby Politica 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 Pregare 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 Falma Pregare ution Corle Collana Simpatia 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 Documentario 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 Saltare la corda Saltare la corda Saltare la corda Saltare la corda Bicchieri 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 Scrivi Bordo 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 Tupazzo di neve Politica Politica Maglietta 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 Collana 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 Simpatia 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 Documentario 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 Saltare la corda Saltare la corda Saltare la corda Bicchieri Bicchieri Scrivi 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 Bordo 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 Lunghezza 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 Cantare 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 lingua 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 birra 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico fortuna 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 eredità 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 dritto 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 astuccio astuccio calamità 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 lunghezza lunghezza cantare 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 lingua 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 birra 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico portae m condante Astuccio Calamità Calamità Superficiale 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 Vela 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 Parimento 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 Predire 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 Congratularsi con Congratularsi con Congratularsi con Congratularsi con Scheletro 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 fa guanto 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 attività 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 totale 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 superficiale superficiale vela vela pavimento pavimento predire predire congratularsi con congratularsi con scheletro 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 fa fa guanto guanto attività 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 totale totale Sete Crisi Benessere Uccelli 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 Per conto Per conto Per conto Convenzione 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 Assonnato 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 Anormale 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 Teoria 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 Sete Sete Crisi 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 Benessere Benessere Uccelli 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 Per conto Per conto Per conto Convenzione Convenzione Seguire Assonnato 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 Anormale Anormale Andare in barca Teoria Proteggere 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 Esca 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 Lumaca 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 Canguro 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 Importante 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 Opinione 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 Polo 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 Sotto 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 Narciso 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 Ricorda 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 Proteggere Proteggere Esca Esca Lumaca Lumaca Canguro Canguro Importante Importante Opinione Opinione Polo Polo Sotto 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 Narciso Narciso Ricorda Ricorda Coraggio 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 nessuno paese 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 essere d'accordo essere d'accordo vantaggio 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 annuncio pubblicitario annuncio pubblicitario annuncio pubblicitario annuncio pubblicitario male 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 aragosta aragosta coniglio preda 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 coraggio coraggio nessuno nessuno paese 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 essere d'accordo essere d'accordo avanti vantaggio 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 anuncio pubblicitario Annuncio pubblicitario? Male Male Aragosta Aragosta Coniglio Coniglio Preda Arte Arte Eterno Eterno Orologio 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 Macellaio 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 Tetto Cultura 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 Disco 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 Professore Professore Fronte Interesse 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 Arte Arte Eterno Eterno Orologio Orologio Macellaio Macellaio Tetto Tetto Cultura Cultura Disco Disco Professore Professore Fronte Fronte Interesse Interesse Corpo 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 Interruttore Della luce Interruttore Della luce Interruttore Della luce Interruttore Della luce Cartolina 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 Libro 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 Finale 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 Capi di abbigliamento Capi di abbigliamento Capi di abbigliamento Finale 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 flusso flusso esplorare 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 corpo corpo baia baia interruttore della luce cartolina cartolina libro libro finale finale capi di abbigliamento capi di abbigliamento ginocchio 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 flusso flusso esplorare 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 recuperare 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 stella del nord stella del nord stella del nord cavallo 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 più interruttore vero perigliamento Personaggio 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 Retta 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 Discutere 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 Febbre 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 Piacere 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 Cerchio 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 Casco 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 Recuperare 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 Stella del Nord Stella del Nord Cavallo Cavallo Personaggio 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 Retta Execute Double Scua Consiglio Rosario Febbre Piacere Piacere Cerchio Cerchio Casco Casco Responsabilità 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 Globo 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 Movimento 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 Leone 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 Primo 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 Sedia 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 Granchio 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 Spirito Saggezza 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 Lombrico Lombrico Responsabilità Globo Globo Movimento Movimento Leone Leone Primo Sedia Sedia Granchio Granchio Spirito Spirito Saggezza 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 Lombrico Lombrico Famoso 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 RIVISTA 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 Sля Scalata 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 Vito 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 Sette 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 Eseguire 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 Puzzle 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 Un milione Un milione Un milione Sandwich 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 Generosità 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 Famoso famoso rivista rivista scalata scalata dito dito sette sette eseguire eseguire puzzle puzzle un milione un milione sandwich sandwich generosità generosità passione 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 numeri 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 condividere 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 occhiata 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 evitare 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 antico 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 ordine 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 banca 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 pipistrello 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 Stile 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 Passione Passione Numeri Condividere Condividere Occhiata Occhiata Evitare Antico Ordine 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 Banca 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 Pipistrello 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 Stile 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 Stanza utile Stanza utile Veicolo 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 Emozione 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 Rana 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 Tracciare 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 Concentrarsi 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 Rana Caffetteria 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 DIAVOLO Diavolo Orma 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 Disonore Stanza utile Veicolo Emozione Emozione Rana Rana Tracciare Tracciare Concentrarsi Concentrarsi Caffetteria Caffetteria Diavolo Diavolo Orma Orma Disonore Disonore Ghiglio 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 Centro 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 Aderire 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 Contentissimo Contentissimo Face Caffetteria Competito Caffettenis Pazzo Corvo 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 Assedio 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 Amiraglio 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 Suono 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 Guarda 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 Ghiglio Ghiglio Centro Centro Aderire Aderire Contentissimo Pazzo Pazzo Corvo Corvo Assedio Assedio Amiraglio Amiraglio Suono Suono Guarda Guarda Fiori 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 pompiere scarpe larghezza le scale castello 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 maniglia maniglia grassiare grassiare valle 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 fiori fiori fidanzamento fidanzamento pompiere scarpe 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 larghezza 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 le scale le scale castello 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 maniglia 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 graffiare graffiare valle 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 sentire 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 Spese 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 Abolire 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 Aquilone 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 Negozio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Frutteto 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 Includere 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 Infermiera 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 Vicino. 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 Sentire. Sentire. Spese. Spese. Abolire. Abolire. Aquilone. Aquilone. Negozio di articoli sportivi. Negozio di articoli sportivi. Frutteto. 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 Includere. Includere. Infermiera. Infermiera. Cassetto. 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 Vicino. Vicino. Individuare. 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 Cappello. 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 Tromba. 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 Viso. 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 Invidia. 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 freddo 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 sorpresa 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 pieno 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 dettaglio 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 zio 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 individuare individuare cappello cappello tromba tromba viso viso invidia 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 freddo freddo sorpresa sorpresa pieno pieno dettaglio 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 Natura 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 Curiosità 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 Padella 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 Palloncino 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 Slip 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 Verdure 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 Pistola Pistola d'acqua Pistola d'acqua Pistola d'acqua Nuoto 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 Sollevamento pesi Sollevamento pesi Sollevamento pesi Moneta Moneta Natura Curiosità Curiosità Padella Padella Palloncino Palloncino Slip Slip Verdure Verdure Pistola d'acqua Pistola d'acqua Nuoto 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 Sollevamento pesi Sollevamento pesi Formazione scolastica Portrilla Carota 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 Sole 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 Biblioteca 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 Forchetta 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 Proporre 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 Speciale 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 Proporre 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 Religioso Schema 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 Formazione scolastica Carota Sole Biblioteca Forchetta Forchetta Proporre Proporre Speciale Polvere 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 Religioso Religioso Schema Schema Serpente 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 Antenato Terra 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 Arcobaleno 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 Pelle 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 Tendenza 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 Scogliera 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 Affetto Traffico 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 Trovi Trovii Troviere Serpente Troviere Serpente Andenato Antenato Terra Terra Arcobaleno Arcobaleno Pelle Pelle Tendenza Tendenza Scogliera Scogliera Affetto Affetto Traffico Traffico Droghiere Droghiere Condurre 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 Finestra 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 Bersaglio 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 Soffitto Ranzo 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 Calcio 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 Patata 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 Percento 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 A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Fota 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 Condurre Condurre Finestra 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 Bersaglio Bersaglio Fota patata patata percento percento a voce alta foca cabina telefonica cabina telefonica cabina telefonica cabina telefonica grigio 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 facilmente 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 parlare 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 decennio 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 coperta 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 trappola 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 Modestia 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 Tavolo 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 Limitare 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 Cabina telefonica Cabina telefonica Grigio Grigio Facilmente Facilmente Parlare Parlare Decennio Decennio Coperta Coperta Trappola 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 Modestia Modestia Tavolo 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 Limitare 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 Rimanere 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 Sacrificio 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 Ananas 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 oro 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 avventura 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 segretario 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 guidare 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 modello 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 sedia rotelle sedia rotelle sedia rotelle stampare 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 RIMANERE RIMANERE SACRIFICIO SACRIFICIO ANANAS ANANAS ORO ORO AVENTURA AVENTURA SEGRETARIO SEGRETARIO GUIDARE GUIDARE MODELLO MODELLO SEDIA E ROTELLE SEDIA E ROTELLE SEDIA E ROTELLE SECOLO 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 ESERCIZIO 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 Vivace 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 Orecchini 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 Controversia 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 Cucchiaio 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 Alimentazione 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 Tosse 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 Dolorante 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 Serratura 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 secolo secolo esercizio esercizio vivace vivace orecchini controversia controversia cucchiaio cucchiaio alimentazione alimentazione tosse tosse dolorante dolorante serratura serratura libellula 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 tenere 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 barca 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 psicologia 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 Verde Scientifico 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 Palla da calcio Palla da calcio Palla da calcio Palla da calcio Prevalere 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 Triangolo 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 Presidente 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 Libellula Libellula Tenere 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 Barca Barca Psicologia Psicologia Verde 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 Scientifico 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 Palla da calcio Palla da calcio Palla da calcio Palla da calcio Prevalere Prevalere Signale Unsedante Triangolo Triangolo S Costume Presidente Presidente Abitudine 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 Chiesa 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 Mantide religiosa Mantide religiosa Mantide religiosa Macelleria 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 Quantità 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 Scuola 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 Disastro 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 Via Lattea Via Lattea Via Lattea Via Lattea Guadagno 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 Bottiglia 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 Abitudine Abitudine Chiesa Chiesa Mantide Religiosa Mantide Religiosa Macelleria Macelleria Quantità Quantità Scuola Scuola Disastro Disastro Via Lattea Via Lattea Guadagno Guadagno Bottiglia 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 Liscio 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 Coscienza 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 Aspettare Divano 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 Intelligente Intelligente Primavera Bagno Fumo Modalità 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 Impiegato Impiegato Costoso Costoso Liscio Liscio Coscienza Divano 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 Intelligente Intelligente Primavera Primavera Bagno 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 Fumo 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 Modalità Modalità Impiegato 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 Costoso Costoso Fatto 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 Navicella Navicella Spaziale Camion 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 Aula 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 Chiave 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 Succo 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 Contare Medico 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 Cuscino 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 Linea curva Linea curva Linea curva Linea curva Fatto Fatto Navicella spaziale Navicella spaziale Camion Camion Aula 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 Chiave Chiave Succo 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 Contare Contare Medico Medico Cuscino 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 Linea curva Linea curva Linea curva Pettine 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 Libertà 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 Articolo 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 Giovanile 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 Colori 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 Cassetta postale Cassetta postale Cassetta postale Cassetta postale Trettato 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 Inventare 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 Pettine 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 Scegliere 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 A distanza Articolo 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 Giovanile Giovanile Colori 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 Passetta postale Passetta postale Passetta postale Trattato Trattato Inventare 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 Treno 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 corsa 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 a sta porta e bandiera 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 acqua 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 immaginare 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 stomaco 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 stimolo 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 culturale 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 Dieta Treno Treno Corsa Corsa Asta porta e bandiera? Asta porta e bandiera? Acqua Acqua Immaginare Immaginare Stomaco Stomaco Attacco Stimolo Stimolo Culturale Culturale Dieta Dieta Infastidire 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 Negocio Negocio di giocattoli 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 Lucertola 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 Attivo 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 Cortile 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 Stella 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 Tazza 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 Uovo Infastidire Infastidire Cranio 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 Negozio di giocattoli Negozio di giocattoli Negozio di giocattoli Importare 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 Lucertola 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 Attivo Attivo Negozio di giocattoli Tazza Negozio di giocattoli Credo Cortile Uovo Recinto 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 Processi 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 Poltrona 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 Professione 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 Caviglia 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 Inserisci Inserisci. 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 Scala. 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 Ventoso. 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 Scalpo. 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 Scopo. Rompere. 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 Recinto. Recinto. Processi. Processi. Poltrona. Poltrona. Professione. Professione. Caviglia. Caviglia. Inserisci. Inserisci. Scala. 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 Ventoso. Ventoso. Scopo. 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 Rompere. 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 Diapositiva. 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 trasmettere specchio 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 posteggio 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 supermercato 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 ambiente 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 camminare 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 9 9 9 9 9 sala da musica sala da musica sala da musica sala da musica pescatore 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 diapositiva diapositiva trasmettere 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 specchio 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 posteggio posteggio supermercato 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 ambiente ambiente camminare camminare 9 9 9 9 sala da musica sala da musica sala da musica pescatore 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 caldo camminare semi camminare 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 precisi per ascoltare Infine Develop Rispetto. Sale. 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 Entrata. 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 Partire. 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 Regno. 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 Il petto. Il petto. Il petto. Il petto. Argento. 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 Privilegio. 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 Giugno. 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 La minestra. La minestra. Rispetto. Rispetto. Sale. Sale. Entrata. Entrata. Partire. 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 Regno. Regno. Il petto. Il petto. Argento Privilegio Giugno Mercato Mercato Insistere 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 Medio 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 Cellula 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 Messa a fuoco Messa a fuoco Messa a fuoco Messa a fuoco Lavastoviglie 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 Conquista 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 Violenista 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 Pianta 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 Cagliari Messa Pianta Lavastoviglie Conquista Conquista Delfino Delfino Violenista Violenista Pianta Documento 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 Stanco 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 Foto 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 Voce Pesante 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 Spada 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 Mito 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 Tele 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 Guarire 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 Documento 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 Settimana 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 Television Television Guarire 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 bicchiere promettere ufficio postale cetriolo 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 toro toro arma arma onestà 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 inverno periodo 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 ufficio postale cetriolo cetriolo toro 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 onestà inverno inverno periodo periodo funzione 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 pesare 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 amaro amaro toccare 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 mercurio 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 unicorno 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 mercurio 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 Sirena. Piano. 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 Funzione. Funzione. Pesare. Pesare. Amaro. Amaro. Toccare. Toccare. Mercurio. Mercurio. Unicorno. Unicorno. Barca a vela. Barca a vela. Luglio. Luglio. Sirena. Sirena. Piano. Piano. Versare. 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 Pumulto. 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 Pericoloso. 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 Levagna. Levagna. Lavagna Lavagna Di sicuro Di sicuro Di sicuro Di sicuro Sospiro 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 Continua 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 Viaggio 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 Un terzo Un terzo Un terzo Un terzo Nonni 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 Versare Versare Tumulto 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 Pericoloso Pericoloso Lavagna Lavagna Di sicuro Di sicuro Di sicuro Di sicuro Sospiro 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 Continua Continua Viaggio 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 Un terzo Un terzo Un terzo Nonni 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 Ragno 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 Abilità Omaggio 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 Rosa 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 Incontrare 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 Manifesto manifesto diamante diamante bruciare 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 solo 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 attuale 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 ragno ragno abilità omaggio omaggio rosa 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 incontrare incontrare Manifesto Manifesto Diamante Diamante Bruciare Bruciare Solo Attuale Attuale Mare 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 Tv e filme Tv e filme Tv e filme Tv e filme Sveglio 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 Spiegazione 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 Gentile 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 Lode Bocca Bocca Tirare Tirare Largo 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 Mare Mare TV e film TV e film Sveglio Sveglio Spiegazione Spiegazione Gentile Gentile Lode Lode Bocca Bocca Tirare Tirare Mezzo Mezzo Largo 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 Bussola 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 Pecora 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 Distruggere Distruggere Padre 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 Cantante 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 Uniforme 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 ventunesimo finzione finzione chiodo prosa bussola pecora distruggere padre padre cantante uniforme uniforme ventunesimo ventunesimo finzione finzione chiodo chiodo prosa prosa ostacolo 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 quinto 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 cibo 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 inquinnamento inquinnamento sociale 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 cibo cies cibo cibo cinico cized cibo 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 Boschi Carta igienica Carta igienica Carta igienica Carta igienica Indipendenza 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 Ostacolo Ostacolo Quinto Quinto Cibo Cibo Follia Follia Inquinnamento Inquinnamento Sociale Sociale Righello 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 Boschi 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 Carta igienica Carta igienica Carta igienica Indipendenza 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 Scemo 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 Frigorifero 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 In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo Sangue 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 Faro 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 Civiltà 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 Pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Autopompa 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 Cilindro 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 Conto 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 Scemo Scemo Frigorifero In ritardo In ritardo Sangue Sangue Faro Civiltà Civiltà Pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Autopompa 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 Cilindro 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 Conto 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 Una tavoletta di cioccolato Una tavoletta di cioccolato Una tavoletta di cioccolato Una tavoletta di cioccolato Stop Cilindro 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 nave presto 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 adulto adulto giocare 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 panico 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 pentola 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 piscina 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 piedi piedi una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato cessare nave presto adulto giocare giocare panico panico pentola pentola piscina piedi piedi compositore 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 spazio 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 negozio negozio di animali negozio di animali negozio di animali straripamento cieco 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 osso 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 museo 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 lampada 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 contrasto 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 brutto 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 compositore compositore spazio spazio negozio negozio di animali negozio di animali straripamento straripamento cieco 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 osso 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 museo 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 lampada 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 contrasto contrasto brutto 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 Prosperità Perseveranza Perseveranza Indovina Timido Timido Panettiere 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 Nebbioso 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 Gioiello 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 Raccogliere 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 Una lattina di birra Una lattina di birra Una lattina di birra Marzo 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 Perseveranza Perseveranza Indovina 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 Timido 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 Panettiere Panettiere Nebbiere Nebbioso Nebioso Gioiello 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 Una lattina di birra. Suolo. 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 Unificare. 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 Asino. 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 Ora. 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 Ingoiare. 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 Odore. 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 Capo. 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 Maschio. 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 fallire suolo unificare asino ora ingoiare ingoiare odore capo maschio povero povero fallire fallire space shuttle space shuttle space shuttle space shuttle Aumentare. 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 Drago. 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 Braccio. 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 Nero. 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 Carne. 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 Due. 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 Sedano. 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 Giallo. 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 Orologia cucu. Orologia cucu. Orologia cucu. Orologia cucu. Space shuttle. Space shuttle. Esame. Aumentare. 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 eastern. Drago. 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 Braccio Braccio Nero Nero Carne Carne Due Sedano Sedano Giallo Giallo Orologia Cucu Orologia Cucu Gamba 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 Estate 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 Raccolto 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 Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Diverso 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 Autista Governo Caldo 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 Orizzonte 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 Essere buono per Essere buono per Essere buono per Essere buono per Gamba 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 Estate Raccolto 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 Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Diverso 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 Autista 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 Governo Governo Caldo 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 Orizzonte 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 Essere buono per Essere buono per Correre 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 Giù vedi. Ostilità. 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 Sei. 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 Armonia. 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 Stupido. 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 Allenatore. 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 Inferno. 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 Crosta. Grasole. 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 Correre. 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 Giùvedi. Giùvedi. Ostilità. Ostilità. 6 6 Armonia Armonia Stupido Stupido Allenatore Allenatore Inferno Inferno Crosta Crosta Girasole Girasole Monumento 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 Problema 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 Rumore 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 Sapone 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 Bene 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 Benedire, isola, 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 pubblico, pubblico. Pubblico, pubblico, vicino di casa, vicino di casa, vicino di casa, candidato, candidato. Candidato, candidato. Ambizione. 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 Monumento. Monumento. Problema. Problema. Rumore. Rumore. Sapone. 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 Benedire. Benedire. Isola. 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 Pubblico. Pubblico. Vicino di casa. Vicino di casa Candidato Candidato Ambizione Ambizione Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Concorso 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 Pellacanestro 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 Persuadere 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 Comando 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 Caffè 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 Talento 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 Lusso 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 Dipingere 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 Fragola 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 Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Concorso Concorso Pellacanestro Pellacanestro Persuadere Comando Comando Caffè Caffè Talento Talento Lusso Lusso Dipingere Dipingere Fragola Fragola Frutta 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 Tre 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 Ricordare Ricordare Introdurre Terribile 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 Cugino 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 Chitarra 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 Suola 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 Rabbia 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 Frutta Tre Tre Ricordare Ricordare Introdurre Introdurre Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Terribile Terribile Cugino Cugino Chitarra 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 Suola Suola Rabbia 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 Febbraio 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 Sbucciare Sbucciare Gennaio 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 Gravitazione Gravitazione Meccanismo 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 Piede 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 Servizio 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 Ritorno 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 Ansioso Digitale Febbraio Febbraio Sbucciare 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 Gennaio Gennaio Gravitazione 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 Meccanismo Meccanismo Piede Piede Terminio Servizio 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 ritorno ritorno ansioso ansioso digitale digitale Hanatra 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 astronauta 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 fungo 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 scuola bus scuola bus scuola bus scuola bus metà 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 per perdonare alto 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 aperto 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 trasmission trasmissione Hanatra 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 astronauta astronauta fungo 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 Perdonare Perdonare Alto Alto Aperto Aperto Trasmissione Speziato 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 Quasi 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 Conno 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 Fazzoletto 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 Bronzo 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 Ciclismo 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 CERCARE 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 RIFUGIO ARRESTO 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 UN BICCHIERE DI LATTE UN BICCHIERE DI LATTE Un bicchiere di latte Speziato Quasi Conno Fazzoletto Bronzo Ciclismo Cercare Rifugio Arresto Un bicchiere di latte Un bicchiere di latte Conchiglia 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 Leggenda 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 Bocse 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 Lungo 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 Bocse Credere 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 Bocse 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 boxe lungo credere mento mento passero veloce ancora intelletto intelletto semplice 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 annuale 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 assomiglia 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 a Muscolo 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 Universo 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 Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Cortesia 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 Magia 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 Falco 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 Minuto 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 Semplice Semplice Annual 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 Assomiglia a Assomiglia a Muscolo Muscolo Universo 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 Magia Falco Falco Minuto Minuto Permettere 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 Di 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 Gamma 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 Bisogno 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 Cameriera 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 Cipolla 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 Risoluto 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 Calcolatrice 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 Nipote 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 popolare permettere di gamma bisogno cameriera cipolla risoluto calcolatrice nipote popolare popolare lontano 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 alieno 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 madre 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 fegato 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 sb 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 Erba Animali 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 Microscopio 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 Ricco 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 Pari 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 Lontano Lontano Alieno Alieno Madre Madre Fegato Fegato Sbaglio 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 Erba Erba Animali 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 Microscopio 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 Ricco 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 Pari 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 Fantasma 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 Intuizione Occidentale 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 Sistema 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 Asciugamano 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 Indossare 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 Parallelogrammo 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 Una fitte di pane. Centesimo. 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 Corso. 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 Fantasma. Fantasma. Intuizione. Intuizione. Occidentale. Occidentale. Sistema. Sistema. Asciugamano. Asciugamano. Indossare. Indossare. Parallelogrammo. Parallelogrammo. Una fitte di pane. Una fitte di pane. Cane. Centesimo. Centesimo. Corso. Corso. Cane. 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 architetto sguardo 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 box auto box auto box auto box auto disagio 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 guadagnare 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 forme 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 scuotere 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 chilogram architetto architetto sguardo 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 box auto box auto box auto sguardo sicuro Forme Scuotere Scuotere Motociclo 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 Neutro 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 Amicizia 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 Sera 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 Grande Grande Seminterrato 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 Incubo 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 Pesso Romanze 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 Postino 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 ragazzo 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 motociclo neutro amicizia amicizia sera sera grande grande seminterrato seminterrato incubo incubo romanza romanza postino postino ragazzo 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 disgusto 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 lampione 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 grande magazzino grande grande magazzino grande magazzino grande magazzino revisione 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 a durante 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 tave tavola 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 scivolare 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 al giorno d'oggi al giorno d'oggi al giorno d'oggi disgusto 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 pennello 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 lampione lampione grande magazzino grande magazzino revisione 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 circostanza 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 durante durante tavola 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 scivolare scivolare biscotto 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 significare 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 volere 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 Solitario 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 Negozio di vestiti Negozio di vestiti Negozio di vestiti Comune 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 Cravatta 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 Giunca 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 Soleggiato Passaggio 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 Biscotto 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 Significare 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 volere volere solitario solitario negozio di vestiti negozio di vestiti comune comune cravatta cravatta giunca giunca soleggiato soleggiato passaggio passaggio salvare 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 castagna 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 orsacchiotto di pelush orsacchiotto di pelush orsacchiotto di pelush una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi. Ping pong. VIGORE. ABBANDONARE. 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 BOLLITORE. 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 Cose Salvare Salvare Castagna Castagna Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi Ping pong Ping pong Vigore Vigore Abbandonare Abbandonare Bollitore Bollitore Cura Cura Cose Cose Disporre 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 Materiale scolastico Materiale scolastico Materiale scolastico Materiale scolastico Materiale scolastico Prezioso. Terzo. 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 Pescheria. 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 Risolvere. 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 Economia. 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 Calzini. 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 Costruire. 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 Dolce. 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 Disporre. Disporre. Materiale scolastico. Materiale scolastico. Prezioso. Prezioso. Terzo. Terzo. Servizio. Pescheria. Pescheria. Risolvere Risolvere Economia Economia Calzini Calzini Costruire Costruire Dolce Dolce Occupazioni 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 Giorno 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 Batteria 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 Contatto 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 Vocazione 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 Barriera. Seme. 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 Rivoluzione. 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 Affitto. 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 Dicembre. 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 Occupazioni. Occupazioni. Giorno. Giorno. Batteria. Batteria. Contatto. Contatto. Vocazione. Vocazione. Barriera. Barriera. Seme. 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 Rivoluzione. Rivoluzione. Affitto. Affitto. dicembre asciutto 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 potrebbe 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 martedì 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 accadere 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 romanziere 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 spezzolino da denti spezzolino da denti spezzolino da denti spezzolino da denti danno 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 cartoleria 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 musicale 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 chiuso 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 asciutto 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 potrebbe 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 martedì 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 accadere accadere romanziere romanziere Spezzolino da denti Spezzolino da denti Danno Danno Cartoleria Cartoleria Musicale Musicale Chiuso Chiuso Normale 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 Palcoscenico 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 Necessario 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 Dialogo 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 Furioso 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 Congelare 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 Cerbo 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 Angolo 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 Elicottero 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 Irritato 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 Normale Normale Palcoscenico Palcoscenico Necessario Necessario Biologo Furioso Congelare Cervo Cervo Angolo Angolo Elicottero Elicottero Irritato Irritato Pregiudizio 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 Animale domestico Animale domestico Animale domestico Animale domestico Veleno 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 compasso qualità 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 orecchio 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 passatempo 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 commedia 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 foglio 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 cavolo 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 pregiudizio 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 animale domestico animale domestico veleno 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 compasso compasso qualità qualità orecchio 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 Foglio Cavolo Cavolo Topo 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 Sala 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 Rilassare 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 Attenzione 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 Stagno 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 Qualche volta Nascondere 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 Parco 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 Gesso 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 Dati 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 Topo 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 Sala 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 Dati Abbi Nascondibile Unions Parco Stagno Gesso Gesso Dati Dati Aprile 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 Volare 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 Laboratorio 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 Punto Punto Libreria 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 Catturare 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 Chiamata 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 Palestra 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 Della Giungla Palestra Della Giungla Morire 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 di fame Morire di fame Morire di fame Marina militare Aprile Volare Laboratorio Punto Libreria Catturare Chiamata Palestra della giungla Morire di fame Marina militare Marina militare Farmacia Giovane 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 Ingegnare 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 Stella marina Stella marina Stella marina Stella marina Stella marina Avvisare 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 Catturare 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 legale fumo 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 rifiuto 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 facile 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 farmacia giovane giovane ingegnere ingegnere stella marina stella marina avvisare critica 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 legale legale fumo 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 rifiuto rifiuto facile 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 crimine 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 costruzione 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 Pantaloni Orso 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 Un sacco di patatine Un sacco di patatine Un sacco di patatine Un sacco di patatine Profumo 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 Gusto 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 Carta geografica Carta geografica Carta geografica Pianista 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 Gloria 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 Crimine Crimine Costruzione Pantaloni Pantaloni Orso Orso Un sacco di patatine Un sacco di patatine Profumo Profumo Gusto Gusto Carta geografica Carta geografica Pianista Pianista Gloria Gloria Riserva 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 Dentifricio Matrimonio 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 Figlie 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 Svegliare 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 Cuculo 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 Pane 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 Dentifricio Dentifricio Matrimonio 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 Figlie Figlie Svega Pane L'ellico Tebile Pane Svegliare Svegliare pane quartiere cucina campione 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 sciare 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 magro magro rendersi conto rendersi conto rendersi conto paura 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 incidente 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 paura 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 per po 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 vo 5 5 5 5 campione campione sciare sciare magro magro rendersi conto rendersi conto paura paura incidente incidente però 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 vacanza vacanza polmone polmone 5 5 gattino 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 contento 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 difetto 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 studioso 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 violino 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 Volpe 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 Creativo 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 10.000 10.000 10.000 10.000 Base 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 Gioielliere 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 Gattino Gattino Contento Contento Difetto Difetto Studioso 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 Violino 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 Volpe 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 Creativo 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 10.000 10.000 10.000 Base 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 Gioielliere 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 Far Cadere Far Cadere Far Cadere Far Cadere Far Cadere Aspettarsi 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 morbido furia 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 presente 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 rifiuti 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 ripido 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 ö sangしょう san mig cerchio ver mostrare mostrare attore far cadere aspettarsi morbido furia presente presente rifiuti rifiuti ripido samicerchio samicerchio mostrare mostrare attore attore ponte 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 sposare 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 pulcino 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 deluso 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 novembre squillare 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 una bugia dire una bugia miglio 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 migli miglio miglio Arancia Ponte Ponte Sposare Sposare Pulcino Pulcino Deluso Deluso Novembre Novembre Squillare Squillare Dire una bugia Dire una bugia Miglio Miglio Grotta Grotta Arancia Arancia Medusa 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 Allegro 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 Resa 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 Sbagliato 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 Parete Parete Teatro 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 Notare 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 Rosso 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 Medusa Medusa Allegro Allegro Resa Resa Sbagliato Sbagliato Parete Parete Teatro Teatro Turno Turno Notare Notare Difficile Difficile Rosso Rosso Cancelo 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 Dentista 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 Eccellente. Fondo. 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 Argomento. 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 Piovoso. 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 Debole. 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 Bianca. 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 Morto. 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 Mente. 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 Cancello. Cancello. Dentista. Dentista. Eccellente. Eccellente. Fondo. Fondo. Argomento. Argomento. Pio. Piovoso. Piovoso. Debole. Debole. Bianca. Bianca. morto morte mente odio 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 comprensione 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 camicia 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 cuore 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 negocio negocio di scarpe negocio di scarpe Negozio di scarpe Esagono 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 Superare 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 Uno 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 Pavone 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 Custo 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 Odio Comprensione Comprensione Camicia Camicia Cuore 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 Negozio di scarpe Negozio di scarpe Esagono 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 Superare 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 Uno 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 Pavone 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 Custo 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 Guancia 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 triunfo piatto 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 nuvoloso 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 temperatura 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 una tazza di caffè una tazza di caffè una tazza di caffè lento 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 strumenti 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 profitto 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 guancia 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 piramide piramide trionfo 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 piatto piatto nuvoloso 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 temperatura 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 una tazza di caffè una tazza di caffè una tazza di caffè lento lento strumenti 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 profitto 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 cazzo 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 leggere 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 acuto i Acuto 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 Ufficio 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 Ripetere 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 Creatura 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 Pentirsi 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 Difficoltà Difficoltà Fulmine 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 Basso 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 Cazzo Leggere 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 Acuto Acuto Ufficio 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 pentirsi difficoltà difficoltà fulmine fulmine basso basso famiglia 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 annunciatore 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 montagna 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 nucleare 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 montagna lotta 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 Lotta? Comeriggio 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 Altalena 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 Guardia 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 Lavaggio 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 Tradizione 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 Famiglia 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 Annunciatore Montagna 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 Nucleare Nucleare Lotta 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 Comeriggio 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 Altalena Altalena All' pomeriggio guardia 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 lavaggio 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 tradizione tradizione sospetto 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 profondità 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 nevoso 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 bomba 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 capelli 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 coscia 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 colpire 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 Aquila Linea Zig Zag Linea Zig Zag Linea Zig Zag Linea Zig Zag Aiuto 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 Sospetto Sospetto Profondità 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 Nevoso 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 Bomba Bomba Capelli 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 Coscia Coscia Colpire Colpire Aquila Aquila Linea Zig Zag Linea Zig Zag Aiuto Aiuto Abbraccio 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 Velocità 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 Azienda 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 Sopravvivere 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 Regola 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 Picchio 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 Alga Marina Alga Marina Alga Marina Alga Marina Alga Marina Birtù Virtù. Lupo. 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 Fratello. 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 Abbraccio. Abbraccio. Velocità. Velocità. Azienda. Azienda. Sopravvivere. Sopravvivere. Regola. Regola. Picchio. Picchio. Algo. Algo marina. Algo marina. Virtù. Virtù. Lupo. Lupo. Fratello. Fratello. Vivo. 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 Storia. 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 inquinare un paio di scarpe un paio di scarpe medicina medicina triste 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 francobollo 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 pallavolo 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 pallavus secolo storia inquinare un paio di scarpe un paio di scarpe medicina mille triste francobollo pallavolo balena oceano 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 sforzo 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 bellezza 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 intelligenza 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 parte inferiore parte inferiore rospo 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 sveglia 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 dente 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 oceano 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 intelligenza intelligenza parte inferiore parte inferiore rospo rospo sveglia sveglia dente dente persona persona penna minuscolo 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 penna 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 eroe riuscito riuscito elefante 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 membro membro futuro futuro nozze nozze eroe riuscito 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 Superstizione Superstizione Rhinoceronte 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 Pattinando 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 Riverenza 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 Disprezzo Disprezzo Laboratorio Linguistico Laboratorio Linguistico Vuoto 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 Avvocato Avvocato Crescita Crescita Dito del piede Dito del piede Superstizione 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 Rhinoceronte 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 Pattinando Pattinando Rhinoceronte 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 posto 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 invitare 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 simboleggiare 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 estendere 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 Rifiutare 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 Credenza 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 Buco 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 Mescolare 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 Agriturismo agriturismo fissare posto invitare simboleggiare estendere rifiutare credenza credenza buco mescolare mescolare agriturismo agriturismo fissare istruttivo istruttivo bestia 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 carità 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 appartamento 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 evoluzione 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 tempo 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 destino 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 masticare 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 di fiori di fiori istruttivo istruttivo ma imani benoe attorno lento lento o meno Evoluzione Tempo Tempo Destino Destino Prendere in prestito? Prendere in prestito? Masticare Masticare Negozio di fiori Negozio di fiori Telefono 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 Buio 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 Gestire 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 Storico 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 Sporco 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 Mezzanotte Mezzanotte Decorare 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 Diario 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 Atteggiamento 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 Ottobre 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 Buio. Gestire. Gestire. Storico. Storico. Sporco. Sporco. Mezzonotte. Mezzonotte. Decorare. Decorare. Diario. Diario. Atteggiamento. Atteggiamento. Ottobre. Ottobre. Iniziale. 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 Media. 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 Grassetto. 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 Selezionare. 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 Spalla. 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 Pulire. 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 Spezzatura. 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 Indietro. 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 Anima. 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 Anguilla. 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 Iniziale Iniziale Media Media Grassetto Grassetto Selezionare Spalla Spalla Pulire Pulire Spezzatura Spezzatura Indietro Indietro Anima Anima Anguilla Anguilla Dolore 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 4 4 4 Gigante Insegnante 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 Adorazione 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 ascolta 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 agosto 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 nuovo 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 passo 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 stivali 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 dolore dolore 4 gigante gigante insegnante insegnante adorazione adorazione ascolta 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 stivali rinascita rinascita a buon mercato a buon mercato vista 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 incontro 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 resistenza settembre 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 definizione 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 100 milioni 100 milioni 100 milioni 100 milioni blu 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 Vista Incontro Resistenza Settembre Definizione 100 milioni Blu Biglietto Patriotismo Unanime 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 Sacro Sacro Agonia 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 Mattina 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 Pulsante Pulsante Esploratore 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 Esploratori Esploradores nativo nativo caos patriottismo patriottismo unanime sacro agonia agonia mattina pulsante pulsante esploratore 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 caos trasporto motivo motivo giudice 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 possibile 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 da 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 negozio Scambio Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Autunno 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 Carestia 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 Trasporto Trasporto Motivo Motivo Giudice Giudice Possibile Possibile Da Da Negozio di Cosmetici Negozio di Cosmetici Scambio Scambio Il quarto Il quarto Il quarto Autunno Autunno Carestia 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 Soggetto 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 Fotografo Fotografo Umela Umela Mela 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 utile giustizia giustizia genitori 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 sopravvivenza sopravvivenza macchina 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 vittoria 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 fotografo fotografo mela mela pietra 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 utile utile giustizia giustizia genitori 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 sopravvivenza sopravvivenza macchina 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 vittoria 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 parecchi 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 emergere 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 tenero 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 porta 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 soffio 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 spesso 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 enorme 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 splendere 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 oca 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 ruolo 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 parecchi parecchi emergere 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 tenero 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 porta porta nato per Splendere Oca Oca Ruolo Ruolo